orario. Andrà in diretta ogni sabato a partire dalle 13. Appuntamento con la grande musica. The room was completely... Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Open your eyes, this is the world. Sic et non, una chiacchierata in libertà con ospiti e telefonate per chiarire, per indagare il politicamente corretto di oggi, per smontare le tesi del pensiero woke e per ragionare insieme all'insegna del buonsenso. Vi aspetto tutti i giovedì su Radio Libertà dalle 12 alle 13. Radio Libertà. In un mondo in cui i mezzi di informazione vanno verso una sola voce, una radio che di voci vuole averne tante. Va ora in onda Spazio Più. Federico? Eccomi, Vai. buonasera a tutti dallo Spazio Più, professionisti imprenditori uniti, rigorosamente in diretta da via Carlo Bellero 41, almeno Mimmo e Antonio se sono là. Sì. Vi va la vostra sparacazzate preferito Federico, oggi che è venerdì 5 dicembre 2025, il sole bacia Milano, è una bellissima giornata e abbiamo tantissimo da dire e da parlare perché insomma oggi voglio ricordare una persona che è importante per la storia di questa radio e per tutti noi. Poi do la voce a Mimmo e ad Antonio Fellone. E questa persona qua, oltre che essere direttore eterno di Radio Padania Libera, Radio Libertà, è anche segretario federale della Lega e vice premier, è Matteo Salvini. E Matteo Salvini è una delle poche persone in Italia, almeno a livello politico, che si è accorto di una cosa, che invece di spendere soldi ed energie per continuare a fare una guerra inutile, che è quella ucraina, perché sappiamo benissimo insomma quali sono i rapporti di forza, che vanno a morire un sacco di ragazzi giovani sia da una parte che dall'altra, per un finale che è già scritto abbiamo una guerra che è nelle nostre strade, nelle nostre città, nelle nostre case e nelle nostre carceri. Ed è la guerra, insomma, alla criminalità che è sempre più violenta, alza sempre più la testa, e se ci sono risorse da spendere, sono le risorse per rendere più sicura la nostra società. E quindi io mi auguro che dalle parole si passi ai fatti per una volta e si blocchi il pacchetto di armi all'Ucraina, e quei soldi là vengano investiti per aumentare la sicurezza, quindi uomini, mezzi, formazione del personale delle forze dell'ordine in tutta Italia. Io davvero apprezzo questa crociata che sta facendo Matteo Salvini e la Lega tutta intera, e mi auguro che insomma per una volta Fratelli d'Italia e Forza Italia restino a bocca asciutta. Basta buttare soldi per una guerra inutile, basta buttare soldi per uccidere persone inutilmente. La nostra guerra ce l'abbiamo già, è quella nelle nostre città. Riprendiamoci il nostro territorio. Assolutamente sì, Fede. Buongiorno a tutti, grazie sempre a Radio Libertà per lo spazio che dedica alla polizia penitenziaria al mondo carcere, grazie a Natalia dalla regia. Oggi abbiamo provato
impossibile, ma non ci siamo riusciti per una novità. Vabbè, ci proveremo in futuro. Ciao a te Fede. Bella, condivido in pieno la tua apertura, assolutamente sì. Spendere soldi per la guerra non ne vale proprio la pena, anzi, se proprio bisogna spendere i soldi bisogna investire sulla sicurezza e soprattutto in questo caso, e viste le ultime notizie, secondo me bisognerebbe investire anche su chi tutela la sicurezza, soprattutto perché ogni giorno qua ce n'è una. Fede, ne parlavamo prima in privato, no? di tutto ciò che sta accadendo, la Cassazione che dice che se è lieve l'aggressione non va, quindi non tutela le forze di polizia. Mettiamo le notizie giudiziarie in ordine, Antonio. Vogliamo dare una notizia importantissima. Noi abbiamo parlato, abbiamo subito attacchi. Il nostro corpo, il corpo di polizia penitenziaria, ha subito una vera e propria... ho capito, ma quella l'avevo conservata, per dopo, che volevo dedicargli proprio uno spazio in particolare. Però apriamo invece, va messa in prima pagina, perché i giornali la mettono come quarta, quinta, sesta notizia, in decima, quindicesima pagina, invece noi ci apriamo. 19 donne e uomini, scusatemi, 18 donne e uomini della polizia penitenziaria accusati, cioè messi alla berlina, addirittura pubblicati in prima pagina da un quotidiano della provincia di Caserta. Attenzione, tutto questo è accaduto pure questo, e mi auguro che il Dipartimento dell'Amministrazione Penitenziaria, che è molto attento a tutelare le sue prerogative quando accade un incidente, quando ci sono dei problemi che vanno a colpire la sua immagine, insomma, vada anche a tutelarsi con questo mezzo di informazione che ha pubblicato facce, nomi e cognomi di persone che erano semplicemente indagate. Attenzione, cosa che in Italia non si può fare, poi figuriamoci in un territorio ad altissima, purtroppo, intensità di criminalità organizzata come quello della provincia di Caserta. Ecco, queste 18 persone sono state archiviate, ossia non sono più parte del processo che va avanti da anni ormai per i fatti accaduti a Santa Maria Capua Vetere nel 2020. Una cosa, perdonami Fede, che mi viene i brividi solo a leggerla, e la diamo come notizia, e fa veramente, questo deve far riflettere. Tra questi 18 agenti c'è anche il collega Benito Pacca, che il 25 giugno scorso si è suicidato sparandosi un colpo alla testa nel parcheggio del carcere di Napoli Secondigliano. Quindi questo deve far riflettere. Questa persona è stata assolta, però durante tutto questo iter, che io ho la fortuna, perché sono tutte bravissime persone, di conoscere tantissimi colleghi indagati e tantissimi colleghi che ad oggi sono ancora a processo per i fatti di Santa Maria Capovetere, e questa è una cosa che mi rattrista tantissimo, perché questa persona si è tolta la vita e oggi è stato assolto. Questo deve far riflettere e deve far capire a chi si diverte a mandarci alla gogna, a chi si diverte ad accusare in maniera gratuita persone che darebbero la vita per lo Stato, e oggi ci ritroviamo con 18 assoluzioni. E ai noi, purtroppo, il collega Benito Pacca a giugno scorso si è tolto la vita proprio perché appesantito da questa situazione. Quindi svegliatevi un po' tutti e pensate un attimo a portare rispetto prima di mandare sui giornali. Tu prima citavi quel giornale che a me fa puntini, perché questi signori si sono permessi di mettere foto, nomi, l'altro po' mancava anche l'indirizzo di ogni singolo collega indagato per i fatti di Santa Maria. C'era anche quel collega, Federico, quel collega che poi dopo 3 giorni è uscito dall'indagine perché quel giorno era di riposo, però intanto c'era la sua foto e il nome sul giornale. Quindi questo deve far riflettere, e questo ci deve portare a dire che bisogna rispettare assolutamente sempre e comunque le forze di polizia, perché tutti, Fede, tutti, polizia penitenziaria, polizia di Stato, carabinieri, guardia di finanza, polizia locale, fanno un lavoro particolare, facciamo un lavoro particolare, ogni giorno rischiamo la pelle. Poi andremo avanti. Per quello che ti dicevo prima, un'altra cosa che mi fa vomitare è quello che è accaduto a Milano, sta accadendo a Milano, dove c'è un collega dei carabinieri indagato, altri 6 rischiano il processo. Però perdonami se ti ho interrotto, Fede, ma sta cosa la volevo dire.
No, era giusto. Purtroppo ci sono persone che non ci sono più per la solita giustizia malata che non funziona. Questo va ricordato, con una giustizia che per motivi politici fa guerra alle donne e agli uomini che portano la divisa, perché qualcuno forse pensa, qualche corrente, che colpendo le donne e gli uomini in divisa si riesce a colpire il governo. Infatti ho pensato a qualche dichiarazione di alcuni esponenti della maggioranza di governo, hanno detto piuttosto indagate noi, prendetevela con noi, però non colpite le donne e gli uomini in divisa, anche perché io vorrei ricordare a chi fa il lavoro del magistrato che dove la stragrande maggioranza sono davvero persone oneste, rete, bravissime persone, insomma sono davvero pochi giochi correntizi, però che vanno a inquinare profondamente la macchina della giustizia, che le forze dell'ordine sono necessarie in una società democratica, ecco, per mantenere quello che è lo Stato, l'ordine sociale e politico, sono necessari, che a noi piaccia o no. Quindi andarla a colpire gratuitamente con inchieste che non sono né in cielo né in terra, con delle sentenze come quella della Corte di Cassazione, insomma, che va a dire che i reati di aggressione e oltraggio pubblico ufficiale sono particolarmente tenui e solo e soltanto punibili se avvengono in luogo pubblico davanti a testimoni che non sono, insomma, che non portano la divisa, è un colpo basso a tutte le donne e gli uomini che, insomma, in questo paese fanno il lavoro anche per cercare di portare la sicurezza. Questo vuol dire che è un messaggio chiaro alla criminalità: fate quello che volete, soprattutto in carcere, Fede, perché in carcere c'è il detenuto e c'è la polizia penitenziaria, quindi se questo gesto viene fatto all'esterno magari può capitare che ci siano altre persone. Se l'aggressione avviene all'interno dell'istituto penitenziario, c'è il detenuto e il poliziotto penitenziario, quindi va bene così, si autorizza il detenuto ad aggredire ulteriormente i poliziotti. Però fortunatamente su questo ci ha pensato questo governo col decreto sicurezza, dove ha aggravato comunque le pene per chi si rende protagonista di aggressione alle forze di polizia, in questo caso alla polizia penitenziaria, c'è il reato di rivolta. Però ripeto, Fede, io sono incazzato, ma sono incazzato nero semplicemente perché stanno distruggendo le forze di polizia, almeno hanno questo obiettivo e attaccano continuamente le forze di polizia, perché lo ripeto e lo urlo, quello che è accaduto per la questione Rami, cioè noi ci ritroviamo che delle persone stavano svolgendo il proprio dovere, quindi garantire la sicurezza sul territorio, hanno fatto un inseguimento, perché se uno scappa lo devi inseguire, non è che lo lasci andare e allora che esistono a fare le forze di polizia, lo devi inseguire. Se questo si va a sbattere perde la vita una persona, non puoi attribuire la responsabilità alle forze di polizia perché stavano facendo un inseguimento. La responsabilità va attribuita a chi guidava quel motorino e chi ha preso la decisione di correre e andare a sbattere. Invece oggi no, quel povero Cristo che stava facendo il proprio dovere, il proprio lavoro, si trova a processo e rischiano il processo anche altri 6 colleghi dei carabinieri. Non mi ricordo dove, Fede, ricordamelo, che ne abbiamo parlato stamattina. A una collega della Polizia di Stato gli è stato spezzato un dito. La persona è stata assolta perché non capace di intendere e di volere. E quindi chi paga? Chi paga? Ma a dove vogliamo arrivare? Cioè, dove vogliamo arrivare? Guarda, stamattina ne parlavo, Federico, sono incazzato, perdonami, stamattina ne parlavo con un collega della Polizia di Stato, un segretario nazionale di un sindacato di polizia della Polizia di Stato, e non ti nascondo che qualcosa vogliamo fare, qualcosa vogliamo organizzare, perché si sta veramente toccando il fondo, si sta toccando il fondo. Ed è sicuramente quello che dicevi tu prima: per attaccare il governo usano le forze di polizia, perché sanno che questo governo è molto vicino alle forze di polizia. Però una riflessione c'è da fare, cioè devono mettere giù le mani dalle forze di polizia, vanno rispettate, tutelate e aiutate, non affossate, perché altrimenti tutti insieme consegniamo placca, tesserino e pistola, la sicurezza ve la garantite da soli. Poi vediamo questi signori a chi vanno a chiamare: a Dragon Ball, a Batman, a chi chiamano quando poi hanno bisogno? Sbaglio, Fede? No, assolutamente. Purtroppo Batman non esiste nella realtà. Sarebbe bello che ci fosse, soprattutto qua a Milano, perché ricordiamo che Milano è una specie di Gotham City senza Batman. Batman ci vorrebbe a Milano, quindi eroe cercasi.
C'era un eroe nel Triveneto, si chiamava Fleximan, ma ha dovuto smettere, forse l'hanno scoperto. È stato un eroe per tanti di noi, però insomma andava ad abbattere gli autovelox, e qualche giudice ha detto che era pure reato definirlo eroe, quindi ovviamente voglio dire che sto scherzando, che Fleximan era un eroe. Insomma, perché i due poliziotti di Trieste, te li ricordi? Sì, ecco. Sì. L'autore non è più in carcere, donna... l'autore di quel duplice omicidio non è più in carcere. A me risulta essere in una REMS, e comunque non è più perché giudicato non capace di intendere e di volere. Cioè, ho capito, ognuno di noi abbiamo una telefonata, ho capito bene, Natalia? Fede, abbiamo una telefonata e quindi l'ascoltatore ha la precedenza come sempre. Buonasera. Sì, buonasera a tutti, Lisetta. Ciao Lisetta, buonasera. Allora, è tempo, secondo me, ragazzi, che il buonismo finisca, la gente è stanca. E allora, l'altra sera, assistendo al telegiornale, sono rimasta indignata e schifata per quanto accaduto a Torino, cioè qualche giorno fa, ragazzi. Copie conformi di quanto è successo a Bologna, mi sembra, una settimana prima. Quando lo Stato consentirà alle forze dell'ordine, carabinieri e polizia, come avete detto poco tempo fa voi, di difendersi con ogni mezzo, in ogni momento, dalle angherie, dico io, cui sono sottoposti da delinquenti e farabutti, bastonate, botte, massacri, ed ogni volta 4-5 obbligati a ricorrere alle cure ospedaliere. Allora, quando lo Stato finirà di tollerare botte, massacri e minacce contro cittadini tranquilli ed inermi nelle loro case, nei loro luoghi di lavoro, quando uno riesce ad armarsi, sparare e talvolta anche uccidere, la beffa finale è che viene messo sotto processo e condannato, perché si difende il delinquente e non chi è stato calpestato? Quando verranno applicate pene severissime a quei mascalzoni e delinquenti che con prepotenza, dico io, impongono il coprifuoco nelle nostre città, grandi o piccole che siano, ogni giorno assistiamo a risse, pestaggi, rapine, coltelli, spaccio. Il buonismo degli ultimi 15-20 anni hanno prodotto un incremento, secondo me, esponenziale della delinquenza. Ultime cose che devo dirvi: la gente è stanca e non ne può più, tant'è che molti hanno cominciato ad armarsi, altri continuano a farlo per difendersi, sparare e uccidere. Si sta correndo verso, secondo me, una ribellione sociale che inevitabilmente sfocerà in una guerra civile. No, Tutto qua, vi saluto e buona settimana anche a voi. Grazie, speriamo di no. Speriamo di evitarla. Ne approfitto per ricordare i numeri per intervenire telefonicamente: lo 0292947222, ripeto 0292947222, e per, come dice Federico, il più Fede? Più timidosi. Il numero per intervenire è su WhatsApp, intendo, 340 6709 659, ripeto 340 6709 659. Fede, l'intervento di Lisetta è quello che comunque si sente dire su gran parte del territorio, la gente è stanca. No, ma Lisetta ricorda quello che un grande ministro dell'interno ha detto, pur essendo del Partito Democratico, una persona che io stimo ancora oggi. Si chiama Minniti, mi sfugge il nome di battesimo, però lui disse una cosa forte: attenzione che con la massiccia immigrazione, con la criminalità che rialza la testa, il fatto democratico è a rischio la base di sicurezza, insomma l'esistenza stessa medesima dello Stato istituzionale democratico che viviamo oggi. Il patto democratico è a rischio. Lo diceva lui. Voglio ricordare che Minniti è una persona che, pur essendo nell'altro campo, attenzione, perché nei paesi normali si ha un avversario, non un nemico, nella dialettica politica, ci ha preso dentro. Attenzione che così la democrazia non regge. Io vorrei che qualche magistrato, qualche direttore di carcere, le persone deputate alla gestione del Dipartimento per la sicurezza, per la pubblica sicurezza, dell'Arma dei Carabinieri, ma anche chi è al vertice della Repubblica, questo lo comprendesse. Attenzione a sfasciare l'ordine,
Perché poi la Fede, gente perdonami, lo ma come cerca. dici sempre tu, c'è un ascoltatore in linea, quindi l'ascoltatore No, ha comunque sempre... il rischio che Lisetta dice di guerra civile, secondo me c'è. In alcuni quartieri del paese lo vediamo come la guerra civile. Vediamo Certo. che comunque lo Stato non entra più. Speriamo che non Quello è accada in il Italia. prodromo della guerra civile. Ma se continuano a massacrare le forze di polizia, vabbè, vediamo chi c'è in linea. Buongiorno. Salve, buongiorno, sono Andrea e chiamo da Napoli. Ciao Andrea. Allora, io volevo fare delle precisazioni più che altro. Volevo capire, per quanto riguarda il caso Rami, siccome io sono anche un collega, Sì. io da cittadino, in qualsiasi altro paese del mondo, se uno scappa viene sparato, partiamo da questo presupposto, ok? Poi io da cittadino, se lui scappa e poi mi butta sotto, la colpa di chi è? Perché il poliziotto non viene tutelato in questo, il carabiniere non può fare il suo lavoro senza che poi venga messo in dubbio il suo operato? E poi un'altra cosa, se proprio ce l'hanno con le forze dell'ordine e le forze armate, perché non fare uno sciopero, però non di un giorno, ma di una settimana, così capiscono la nostra importanza del paese? Bravo Andrea, è quello che dicevo io prima, concordo in pieno. Bisogna perché, dare un alla segnale. fine ci fanno passare per chi magari invece del tutore dell'ordine, chi addirittura fa caos nel paese. Allora a questo punto non è giusto nei nostri confronti. Certo, perché se Rami investiva te, occhi il ragazzo che guidava il motorino, pagava il carabiniere, perché inseguendo il motorino e quindi i Rami, quello era costretto a investirti, tu morivi e quindi però pagava sempre il carabiniere, sempre, a prescindere. Hai perfettamente ragione. Hai perfettamente ragione. Grazie a te, ciao, buona giornata. Ciao. Fede. Attenzione a dire certe cose. Io ricordo che le forze dell'ordine e le forze armate hanno il divieto di sciopero. Certo, e però anche forse inneggiare una cosa del genere si può incorrere al reato di ammutinamento, o quantomeno di inneggiare all'ammutinamento. No, io credo che severo. sì, ma io credo che il collega non intendeva questo, intendeva forse magari qualche manifestazione per far sentire la propria voce. Però purtroppo voglio ricordare che la legge è molto dura e severa con le persone che portano la divisa. Lo vediamo ogni giorno. Ovvio. Sono più per difendere, per tutelare e difendere Andrea, ma anche me stesso, perché l'ho detto pure io, si parlava solo e esclusivamente di una manifestazione di dissenso, per far sentire la propria voce, per dire esistono le forze di polizia, tuteliamole, perché sono coloro che tutelano comunque il cittadino, non è meglio che sto zitto, hai perfettamente ragione, hai fatto bene a sottolinearlo questo, Federico, però io credo che sono certo che Andrea intendeva dire una manifestazione per far sentire il proprio dissenso, come ognuno di noi, anche noi stiamo esprimendo dissenso, perché comunque, ripeto, la questione Rami a Milano, la questione della collega della Polizia di Stato che è stato spaccato un dito nelle Marche, io so adesso che gli è stata staccata una falange. È staccata una falange, perdonami, sì. Un gambiano che era uscito da poco dal carcere e quindi era in misura alternativa. Ecco, e mia figlia pure, che se sentite che fa qualche cosa, perché anche lei è esterrefatta dall'andamento, purtroppo, da quello che accade ogni giorno, lo esprime a modo suo. Insomma, scusate, era idoneo per avere una misura alternativa secondo la magistratura di sorveglianza, mentre per i magistrati il povero gambiano era incapace di intendere e di volere per un vizio mentale. Ecco, sono sempre loro, però sono sempre loro, questo è gambiano, quello è marocchino, quello è algerino. A marzo, a quanto pare, avremo un referendum, perché per tutto questo voglio vedere se la gente alzerà il popolo deretano per andare a cambiare. Andate a votare, votate sì, bisogna arrivare ad un cambiamento. Andate a votare e votate sì, perché la sicurezza, guarda, oggi magari dice vabbè, tanto non è capitato a me, ma oggi può capitare all'uno, all'altro, ma domani può tranquillamente capitare a te che ci stai ascoltando. Quindi, come diceva bene Federico, alza il sedere dal divano, dalla sedia e va a votare, vota sì, perché è fondamentale. Quindi... Attenzione Antonio, tra l'altro voglio ricordare poi in pubblicità che tra i motivi del Comitato del Nord, che se vincesse il referendum il PM diventerebbe una specie di super poliziotto troppo vicino alle forze dell'ordine. Io voglio ricordare che in tutti i paesi del mondo, eccetto l'Italia, dove esiste la separazione delle carriere, il procuratore, cioè il pubblico ministero, fa questo, fa le indagini insieme alla polizia.
Certo. Ecco. Vabbè, ma di cosa stiamo parlando? Fede, volevo, non so se dobbiamo andare in pubblicità quando andiamo, sentiamo la regia, un minuto ancora. Intanto lo apriamo sto discorso perché per me è interessante e ho visto che comunque è stato apprezzato e preso in maniera positiva da tantissime persone. È stata presentata una proposta che, essendo una proposta di governo, quasi sicuramente andrà in porto, presentata dal sottosegretario Ostellari e dal sottosegretario agli interni Molteni, riguarda di accelerare l'espulsione degli stranieri che hanno commesso un reato e devono scontare una pena detentiva anche residua fino a 2 anni. Questo è fondamentale perché oggi si può espellere un detenuto, però 1 ci vuole il consenso, 2 può fare ricorso e quindi blocca l'iter, 3 può chiedere qualsiasi altra misura alternativa e quindi non lo si può fare. Invece con questa proposta l'allontanamento non verrà più sospeso, quindi non ci saranno ricorsi che tengano, non ci saranno pene alternative che tu puoi chiedere, vieni identificato e mandato nel tuo paese di provenienza. Ricordo che riguarda detenuti extracomunitari, quindi parliamo i cari signori del Maghreb, Pakistan, Egitto e chi più ne ha più ne metta. Quindi questa è un'ottima cosa, spero che vada in porto, ma credo che vada in porto. Poi c'è bisogno di una collaborazione con le varie questure d'Italia, perché per attuarla c'è il bisogno dell'identificazione del detenuto, quindi però è un passo avanti, è un passo concreto e qualcosa si sta muovendo in maniera seria e concreta, quindi volevo sapere un tuo pensiero, Fede. Intanto Mimmo è qui vicino a noi che sta facendo proprio i fatti suoi, si è proprio isolato oggi. Sì, no, lo so, immaginavo. Velocemente, questo è anche merito appunto delle politiche del governo che a livello europeo, insomma, non solo l'Italia ha questo problema. Voglio ricordare una frase che ho letto in un social e mi ha colpito: se tu importi terzo mondo, diventi terzo mondo. Basta vedere quello che in tante città d'Italia accade, in molti quartieri, accade proprio anche nei centri delle nostre città, accade anche nei nostri carceri, purtroppo questo. Sì, sono nazioni che spesso e volentieri ricevono un sacco di miliardi da parte dell'Unione Europea. Sono un problema queste persone in tutti i paesi dell'Unione Europea, voglio ricordare la Francia in particolare che c'è molto vicino, ma anche in Germania e in Spagna, anche a Barcellona la situazione è particolare. Insomma, tutti i paesi europei a guida sia di sinistra che di destra si sono messi d'accordo per avere un canale per le espulsioni prioritario, quindi ben venga se si riesce a fare. Sembra che siamo in porto con questa cosa qua, questa legge serve appunto a confermare questa nuova linea appunto di rendere più rigide le politiche di respingimento ed espulsione come avviene in tutti i paesi del mondo. Devo ricordare che Donald Trump ha preso centinaia di migliaia di persone che vagavano nelle città americane e le espulse senza problemi. Ecco, se il problema degli Stati Uniti accade in qualsiasi paese extra UE, accade in Svizzera normalmente, che prendono le persone, ovviamente in Svizzera fanno ancora prima, le accompagnano alla frontiera con la Lombardia o con il Piemonte e le lasciano andare, facile. Andate in Italia. Qua noi sono stati i francesi che li hanno accompagnati direttamente a Ventimiglia, quei poveretti che erano passati in Francia dal passo della morte, riuscendo a non precipitare dal ponte. Un'altra cosa, Mimmo, purtroppo i svizzeri sono più furbi e subdoli, mentre quelle là erano persone che volevano immigrare in Francia illegalmente. In Svizzera invece le persone che si rendono insomma protagoniste di reati soprattutto di piccolo taglio vengono prese, accompagnate alla frontiera con l'Italia e gli dicono: quella è l'Italia, vai. È stato visto da più persone che fanno i frontalieri, è una cosa di pubblico dominio. Se si vive a Como in particolare, come ho vissuto io per 2 anni, è una cosa che tutti i comaschi sanno. No, qua in Svizzera non ti vogliamo, vattene. Così è facile a fare le espulsioni. Purtroppo non tutti i paesi hanno la fortuna della Svizzera, però è per ricordare che tutti i paesi al di fuori dell'Unione Europea espellono facilmente le persone che danno fastidio. Ecco, questo deve essere. Federico, fermo là che abbiamo la pausa pubblicitaria. Europei. Un minuto. Migliaia di notizie ci raccontano i fatti che accadono in Italia e ogni giorno c'è una voce fuori dal coro.
Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, l'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti, l'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli 99 euro annui. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, una scelta di valore. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza! Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Ci siamo, eccoci tornati. Fede, ci sei? Federico? No, è caduto. E niente, no, si parlava per la questione, vabbè, ma il problema sta sempre lì, Mimmo, il problema è un'immigrazione incontrollata che comunque porta a città meno sicure, istituti di pena pieni di detenuti extracomunitari. Io ho un dato, e ve lo do, è un dato ufficiale, oggi siamo quasi al 30% della popolazione detenuta straniera. Sono tanti, perché si parla di su 60.000 detenuti che sono presenti oggi nelle nostre carceri italiane, 18.000 sono stranieri. Antonio, ve ne manca il 40%, perché io da questa frequenza radio per 15 anni ho parlato dei problemi degli ambulanti. Sui mercati di Milano la percentuale è il 70% sono tutti stranieri e il 30%, quei pochi che rimasti, sì, però sono almeno italiani. questi fanno qualcosa per non delinquere, o più o meno. Noi all'interno degli istituti penitenziari ci troviamo il peggio che arriva in Italia, E che volete il peggio meglio? è il peggio dell'immigrazione, che non ci mettono un attimo ad aggredirti, che se ne fregano di te, di chi sei. È rientrato Federico. Fede, ci sei? Sì, no. qualche problemino, ma ora spero di sentirvi meglio, perché vi sentivo a tratti ed era fastidioso. Parlavamo del problema della problema- qualità umana dei detenuti che sono all'interno delle prigioni italiane, soprattutto quelli di etnia straniera. Ma Oggi se voi avete sono visto 18.000, ieri del Debbio, ieri sera, ci stava il capo di Maranza, che era di Brescia, Bello. che diceva appunto: "Oh, noi d'altronde, se vediamo uno che gira con un orologio da 10.000 euro, noi chi siamo per non poterlo avere anche noi?" Certo. Il problema è questo, che se queste persone che vengono accolte in Italia non vengono educate, prima di tutto dalle loro famiglie e poi dallo Stato, comunque sia, avete voi le giuste difficoltà anche in prigione, perché se uno non viene educato a casa sua, figurati tu in prigione se lo puoi educare meglio. Vabbè, diciamo che questo Maranza magari può pure cambiare città, ma Brescia magari può farlo, ma se viene in qualche altra città, soprattutto del sud, vediamo se viene a dire qua comando io. Quindi lasciamo stare, perché altrimenti entriamo in discorsi molto potremmo mandarli al complicati. sud, potremmo mandarli per essere rieducati nelle carceri del sud. Come parlavamo prima, non so Fede, tu l'hai ascoltata, no? Quella proposta fatta dal sottosegretario Stellari e dalla sottosegretario Molteni, no? Quella dei sotto i 2 anni, rimandarli a casa? No, non l'ho sentita, so che è molto difficile e mi auguro che vada in porto con gli adeguati finanziamenti, ovviamente. Diciamo che Fede, ad oggi già c'è una norma simile, ok? Però non dire è... una cosa, Antonio? Sì. Abbiamo anche un sacco di ucraini nelle nostre carceri. Voglio capire, mancano gli uomini in Ucraina. Invece di mandare le armi, perché noi rimaniamo indietro degli uomini detenuti? Però Non è populismo, è una constatazione. Tu che lavori in prima linea sai bene però che l'ucraino 1 su 100 ti può dare fastidi, e altri 99 non sono detenuti particolarmente Antonio, complicati. Però si parla sempre di emergenza Ucraina qua. Rimandiamola a casa loro a fare la guerra, certo. Invece di investire economicamente, investiamo in uomini. Avete 50.000 ucraini che magari tornino a casa loro e vanno loro a combattere, perché ci dobbiamo smerare noi i soldi e magari gli italiani ci devono rimettere la vita. Ti dicevo, Mimmo, Fede, rispetto a quello alla questione espulsione, oggi già c'è una norma, no? Però per poter
portarlo al termine questa cosa qui, c'è bisogno sì del consenso del detenuto, ma il detenuto basta che fa ricorso, quindi viene tutto sospeso. Invece con questa proposta, che credo vada in porto perché è una proposta di governo, con questa proposta non c'è più bisogno del consenso e soprattutto nulla sospende, l'allontanamento va eseguito immediatamente. Bisogna fare i passaggi con la questura, l'identificazione della persona e quindi si rispedisce nel paese di provenienza. Quindi ci sarebbe da fare un grandissimo lavoro di tutte le questure d'Italia, perché l'identificazione sappiamo bene che la fanno loro. Una volta che tu conosci il paese, parliamo comunque di paesi extracomunitari, ma Fede, chi lavora in galera sa che il problema principale noi ce l'abbiamo con questa tipologia di detenuti, la stragrande maggioranza, e quindi Maghreb, e quindi Egitto, e quindi altri paesi di quelle zone. Rimandarli a casa sarebbe veramente, oggi il dato che ho dato prima è di 18.000 detenuti stranieri su 60.000, il 30%, e c'è da dire, e tu conosci bene questi numeri, Fede, che al nord ci sono istituti come Como, Cremona, Brescia, Monza, dove spesso si supera San Vittore, Torino, Le Vallette, si supera anche il 70% di detenuti stranieri. E quindi questo dato deve far riflettere, e soprattutto deve far riflettere a chi a sinistra ancora parla di immigrazione, a chi a sinistra dà ancora del razzista, a chi dice fermiamoci un attimo che altrimenti tra un po' l'Italia sparisce. Fede? Sì, assolutamente. Ecco. Vediamo se sono rose e fiori d'anno. In Italia purtroppo le leggi come vengono fatte vengono smontate, hanno smontato il decreto sicurezza, hanno smontato un sacco di smontato. Cercano di smontarlo, non l'hanno smontato fortunatamente, però cercano per di ora smontarlo. non ancora, però insomma se pensiamo al reato di oltraggio e aggressione a pubblico ufficiale, ad oggi la norma è quella, Fede, è come il discorso della... Se la Cassazione la Cassazione fa dottrina, come insegna la giurisprudenza. Sì. Se la Cassazione dà questo indirizzo agli altri tribunali, i tribunali italiani andranno ad applicare quella norma, quella Federico. sentenza, che poi tutti quanti i difensori delle forze di polizia, però quando c'è da tutelare la polizia e le forze di polizia in generale rompono le cosiddette. Quindi questo pure vede solo in Italia. Voglio ricordare che in altri paesi d'Europa, che ci sia la sinistra o la destra al governo, è sempre uguale. Andate in Spagna per farvi un giro. C'è la grande europarlamentare, vedi che succede. C'è la grande europarlamentare Occupiamo tutto e tutti, che ha detto che addirittura si possono tranquillamente chiudere i carceri che non servono. Federico e Antonio vi devo un attimino bloccare perché abbiamo ospite con noi una figura molto importante dell'universo carcerario italiano, e parlo in particolar modo di padre Vittorio Trani, che è il cappellano di Regina Coeli da più di 50 anni. Benvenuto fra noi, padre Vittorio, come va? Molto bene, molto bene. Buonasera padre. Buonasera. Tu lo sai che io ho stonato tutti quanti qui con il tuo impegno. Ogni volta che appunto ho a che fare appunto in questa trasmissione con Federico Carbonara e Antonio Fellone, spesso e volentieri parlo di quello che è il tuo operato. Tu operi all'interno di Regina Coeli da 50 anni e resisti anche al crollo dei soffitti, giusto? Per fortuna che stavo lontano. Certo che se crollava durante la messa sarebbe stato un po' più un problema, visto che era proprio lì. Non è quella dove si dice la messa. Ah no? È nella rotonda seconda, quella più piccolina, giù in fondo. Ho capito. Noi la messa la celebriamo nella grande rotonda all'inizio del carcere. Questo è avvenuto, il crollo nella seconda rotonda. Praticamente una parte del tetto è caduto. Per fortuna non c'era nessuno e non è successo nulla. Tu stamattina mi dicevi che la stanno rimettendo a posto, esatto? Speriamo che siano un pochino più celeri in questo, perché mi dicono da altre parti... Questa battuta viene pronunciata a Milano e in Italia, dove le cose pubbliche hanno
non dico la malattia della lumaca, ma ci vado molto vicino, quindi se era un privato probabilmente già avrebbe provveduto, e invece il pubblico entra in un ingranaggio burocratico. Speriamo che si affrettino, così che si possa valorizzare anche quello spazio che adesso è reso, diciamo così, non utilizzabile per il fatto che ci sia questa caduta del tetto. Padre Vittorio, a quanti detenuti ammonta la presenza in queste condizioni? In quanti detenuti sono rimasti a Regina Coeli? Più o meno. Non c'è un problema. Se aspetti 2 minuti te lo dico subito, così facciamo una cosina precisa. Ma comunque sono tanti comunque, comunque sono tanti. Particolari, la sesta e la settima sono state chiuse per questa vicenda. Adesso ti dico subito più o meno quante sono, così siano un po', come dire, ristrette tutte nelle sezioni della prima rotonda e la quinta. Ho capito. E molti sono stati anche sistemati nel centro clinico, e quindi che era quello era quello privilegiato, il centro clinico, dove venivano anche vecchi politici a fare le visite tanti anni fa, vero? Certo. Sì. Beh, il centro clinico comunque era un settore dove si andava solo unicamente quando c'era un problema di salute. Siamo solo intorno alle 700 persone che hanno utilizzato un po' tutti e 3 i piani del centro clinico. Padre Vittorio, tu mi dicevi che tu eri il cappellano dei carcerati ma anche degli agenti della penitenziaria, vero? Tu hai celebrato tanti matrimoni, tanti battesimi. Anche... Allora, una mia idea chiave del ruolo di cappellano è di sganciarlo dalla frase cappellano dei detenuti. Il cappellano cattolico è il pastore di questa chiesa che è nel carcere. Nel carcere sono i detenuti, gli agenti, il personale di qualsiasi livello. Se il sacerdote perde questa chiarezza, combina piuttosto qualche guaio, perché si schiera, e già questo mondo è appesantito dal senso di divisione, e aggiunge male al male. Il sacerdote deve essere la persona capace di articolare rapporti con tutte le componenti per cercare di fare in modo che ci sia più serenità possibile dentro una realtà che di per sé presenta tanta complessità. Padre Vittorio, in quante persone tu coinvolgi nell'assistenza appunto all'interno di Regina Coeli? Dunque, il nostro gruppo, che è il Boreco, adesso siamo intorno alle 70 persone. Quindi abbiamo questa associazione che è la presenza, diciamo, accanto ai detenuti ogni giorno, cioè c'è una turnazione dei volontari che portano avanti la parte, diciamo così, di vicinanza materiale per tutti i bisogni, e anche per tante altre iniziative sia di natura religiosa che culturale. Ho capito. Senti, io oltre che te lì a Regina Coeli ho conosciuto la mitica Suor Paola, che come te aveva un unico difetto, vero padre Vittorio? Beh, dipende. Dipende dai punti di vista. San Basilio, sai, sono questi proprio romanisti, noi il nonno è stato così, no? Allora è stata una bella serata per lei, padre, visto che avete vinto. Da morire. Mi guardava fisso mentre gli altri stavano intorno a me e si lamentavano che non c'era alle mie spalle nessun segno della Roma, c'erano lo scagliardetto della Lazio, altre cose della Lazio. Però lei non è romano, padre. Io? No. Io sono del popolo latino, quel popolo che ha dato i 7 colli ai boari etruschi che poi sono diventati romani, quindi diciamo che c'è questa... Di dove è originario, padre? Di dove è originario?
Sono nella provincia di Latina. Ecco, perché no, che si sente che non... Ecco, allora ovvio che è tifoso della Lazio, ci sta. Si sentiva dall'accento, cioè l'ascoltavo, si sentiva, ho detto non è romano, perché come ha detto prima lei, i romani sono au, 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 e poi se la maggior parte sono tutti tifosi della Roma, invece il voglio laziale... ricordare che abbiamo in regia un lupacchiotto, il nostro Simone, scusate, Simone è un accanito tifoso della Lazio, quindi ce l'abbiamo là. E che oggi Simone non c'è con noi. C'è Natalia e Natalia. Simone ti fa ecco, per una volta che Simone non c'è, peccato, perché lui sarebbe stato bello, insomma, parlare con Padre Vittorio, che avere il saluto di Padre Vittorio, che è stato, possiamo dire, cappellano della società sportiva Lazio. Io ho una forte simpatia per la Lazio, siamo gemellati e quindi ecco. a parte gli scherzi. Va bene. Padre Vittorio, ti invito a fare gli auguri a tutti quanti i tuoi protetti, che sono appunto sia i detenuti che gli agenti che operano in condizioni, penso, abbastanza faticose, perché tu prima parlavi appunto di quanti detenuti ci sono, ma gli agenti mi sa che sono sempre di meno, o sbaglio? No, in questi ultimi mesi hanno portato abbastanza personale, adesso si sta quasi facendo la quadratura un po' di quello che sono le esigenze da affrontare, il personale che si trova a essere utilizzato. Diciamo, sono arrivati diversi che hanno in qualche modo riportato un certo equilibrio, perché quando si riduce molto il numero degli agenti è fatica perché lavora, è fatica enorme, Grazie Padre Vittorio, dacci la benedizione e auguraci tutto il bene possibile e immaginabile, perché ne abbiamo bisogno tutti, sia tutti hanno bisogno sia a Milano che a Roma di questa luce che viene dall'alto. Anche a Napoli, Padre Vittorio, non dobbiamo essere razzisti, cioè, mi parla di Milano, di Roma e ovviamente anche a Napoli. Scherzi. Stiamo scherzando. Spero di conoscerla presto, ma forse ci siamo visti, e lei, perché io sono sempre a Roma dal martedì al giovedì, sto al Ministero della Giustizia. Spesso sono venuto a Regina Coeli, quindi ci siamo sicuramente visti, però non ho avuto il piacere di conoscerla. Spero di conoscerla quanto prima. Quindi ho tanti amici a Regina. Conosce l'ispettore Rubino, no? Conosce sicuramente l'ispettore Rubino, padre Francesco. Quindi è un'istituzione lì a Regina Coeli, quindi sì, tanti anni. Sì. Quindi spero di vederla presto. Della radio per fare tantissimi auguri per Natale, ma anche auguri per un buon lavoro, che è sempre un servizio molto molto importante per accompagnare le persone, soprattutto chi lavora in questi ambienti. Auguroni. Grazie altrettanto, padre. Grazie Padre Vittorio, un abbraccio. Grazie. Mimmo, mi permetti di fare alcuni saluti, perché ci stanno scrivendo in tanti, quindi volevo salutare Rosaria, che ci ascolta dal Belgio, Giusafatte, che è Giosino dalla Campania, il caro collega Francesco, Davide, che ci ascolta dall'Umbria. Cioè, tocchiamo tutta Italia, è bellissima la nostra trasmissione, e sono tanti colleghi che prestano servizio su tutto il territorio, che ci ascoltano. Poi vedo che ci sta ascoltando da tanto tempo, è collegata con noi una cara amica che tu conoscerai sicuramente, che è Rita Padana, che ne approfitto, la saluto a Rita, ogni tanto la incontro, è sempre un piacere, ci segue sempre anche lei. E niente, tornando a noi, Fede, hai avuto la benedizione del padre? Beh sì, io volevo, a proposito di saluti a Roma, io volevo salutare una persona che sta facendo un lavoro meraviglioso, secondo me. È una persona che sta dall'altra parte, però insomma ha fatto il politico per tanti anni, ha fatto il sindaco di Roma e ora si trova recluso a Re Bibbia. Ha scritto anche un libro, si chiama Gianni Alemanno, e posso dire che fa più lui a livello di denuncia e di racconto di quello che accade nelle carceri che molte altre sigle sindacali della polizia penitenziaria. Ahimè, gli è stato impedito di avere un permesso per uscire a presentare il libro, che è stato presentato da poco, e grazie alla sua azione, insomma, è partita la richiesta del Presidente del Senato di avere un piccolo svuotacarceri. Perché è stato subito smentito da tutto il governo, però. Sì, no, per carità, però io, insomma, questa persona qua che sta facendo dignitosamente, sta scontando la sua pena a Re Bibbia,
però facendo un'azione di denuncia delle condizioni delle carceri, sia per chi è detenuto sia perché ci lavora, insomma, va sicuramente non solo salutata, ma va ringraziata per il lavoro che sta facendo, e gli auguro presto, insomma, che gli venga data libertà, anche perché la libertà gli è stata tolta dal tribunale di sorveglianza perché stava organizzando delle manifestazioni contro la guerra in Ucraina. Se parlavo con una persona che è lo stato della giustizia in Italia, quindi un saluto a Gianni Alemanno. Federico, parlavo con una persona che ha fatto 40 anni di servizio in prigione come funzionario giuridico pedagogico, e mi diceva che a seguito di nuove norme che ci sono state, Gianni Alemanno, se passerà quanto proposto dalla seconda carica dello Stato Ignazio La Russa, non potrà beneficiarne, perché avendo contravvenuto lui agli obblighi a cui era sottoposto, stando in affidamento sociale, per 3 anni non può avere benefici. No, ma non passerà perché c'è stata la chiusura di tutto il governo. Però sembrata strana perché... se anche passasse, l'unico che sarebbe escluso da questa cosa sarebbe lui. L'unica cosa, appunto, è se gli succede qualche cosa di grave, finisce in detenzione domiciliare, ma sarà obbligato appunto a finirsi la condanna in prigione, perché lui era stato condannato a 2 anni di affidamento, ne aveva fatto solamente 1, dato che ha contravvenuto agli obblighi deve rifarne tutti e 2 gli anni. Ma Mimmo, quante persone contravvengono agli ordini e comunque gli viene confermate? Io voglio ricordare una persona che saluto, che purtroppo è ritornato in carcere, che è un po' un idolo dei giovani, ahimè, si chiama Baby Gang. Anche lui ha avuto una mamma mia, ecco, che gioia, la gioventù è messa malissimo. Appunto, è gente così come Gambiano che si è mangiato una falange di una signora. Ma guarda quanto sono dispiaciuto che è rientrato in carcere, ma speriamo che in carcere ci resti per altri 30-40 anni, va, che è meglio. Ci siamo capiti. Ecco, dai, questi sono sti personaggi che rovinano la gioventù. Sì, però c'è chi può e chi non può. Io vedo che ad alcune persone la clemenza viene data. In Italia la magistratura ha un'ampia, come possiamo dire, libertà di scelta, di autonomia, insomma, di decisione, quindi va valutato caso per caso. Secondo me comunque l'azione di denuncia che sta facendo Gianni Alemanno nelle condizioni delle carceri in Italia, addirittura della capitale, voglio ricordare che Rebibbia è un'eccellenza in Italia rispetto a molti altri carceri, essendo il carcere di Roma insieme a Regina Coeli. Fede, stai provocando le proteste anche di qualcuno che è lì vicino a te, che non è d'accordo con te, oltre Antonio Fellone. Antonio Fellone è diventato molto manettaro, mannaggia la miseria. Non sono diventato manettaro, però sai, il mio pensiero l'ho espresso la settimana scorsa. Fede, prima credo che siamo quasi in chiusura, volevo dire 2 cose. Una è una mia idea, spero che venga accolta in maniera positiva da tantissimi colleghi, ma credo di sì. Ad inizio anno partiremo con un progetto. Io vorrei fare una giornata della polizia penitenziaria, cioè radunare i colleghi di tutta Italia, a Roma, a Firenze, a Torino, a Parma, poi decideremo il posto, per far sentire la nostra presenza, e sarebbe un qualcosa di veramente bello, ovviamente asindacale, perché altrimenti poi veniamo facilmente strumentalizzati. Fare una giornata del poliziotto penitenziario, una sorta di manifestazione pacifica, per far sentire comunque la presenza della polizia penitenziaria sul territorio nazionale. Un qualcosa di bello, ci stiamo pensando, e quindi per chi ci ascolta aspetto volentieri proposte. Detto questo, volevo ricordare che in settimana è stata una bellissima manifestazione. Io c'ero alla sala stampa dello Stadio Olimpico di Roma, è stato presentato il calendario della polizia penitenziaria anno 2026 alla presenza del ministro Nordio, dei sottosegretari, e la manifestazione è stata presentata dal noto giornalista Bruno Vespa, il fotografo, che adesso non ricordo il nome, ma chi ha fatto le foto quest'anno per il nostro calendario è un fotografo storico forse mi potete aiutare, della dolce vita romana, Barillaro, sì, bravissimo.
bravissimo. Ma via Barillari. Veneto è Antonio, andiamo finita in a- galera pure Barillari, non ci si perché crede. se il PD Barillari. ha qualcosa da dire, il calendario vende. Se il PD non ha niente da dire, il calendario Purtroppo ancora non è uscita nessuna notizia sul nostro calendario senza un attacco. L'anno scorso ha venduto tantissimo perché c'è stato pubblicizzato dalla sinistra. Quest'anno ancora non si è esposto nessuno. Però allora Antonio Felone prenderà un impegno, care amiche e cari amici a casa, invierà una copia del calendario della Polizia Penitenziaria e Largo del Nazareno direttamente alla segretaria Edish Lane. Così vediamo se a lei piace, insomma. Faremo delle foto con lei tanto di guadagnato, se non piace sarà tutta pubblicità, va bene? No, Antonio? comunque hanno fatto un errore, perché se l'avessero presentato invece che all'Olimpico alla mostra libraria che c'è la Nuvola di Fuscas a Roma con più libri, più liberi, avrebbero avuto più pubblicità. Comunque, per esempio, per chi come è fosse successo. interessato può acquistarlo online, un costo credo, se non ricordo male, 5 euro, ma sono tutti soldi che andranno in beneficenza. Comunque era Barillari, bravo, e ha fatto un servizio spettacolare, potete vederlo comunque in anteprima sui social, veramente delle bellissime foto e un bellissimo calendario. Detto questo, news concorsi, perché ho ricevuto tantissime chiamate. Allora, ispettori polizia penitenziaria non esce entro il 31 dicembre, quindi chi vi dice queste cose qui asserisce il falso, semplicemente perché magari dietro ci sono degli interessi particolari che io non ho, e quindi vi posso dire che uscirà un concorso da sottufficiale, quindi da ispettore, ma uscirà quasi sicuramente nella prima decade del 2026, quindi udite il concorso da vice ispettore uscirà nella prima decade 2026. Detto questo, concorso allievi e la graduatoria definitiva del concorso dovrebbe uscire quasi sicuramente dopo il 15 di dicembre, se non dopo il 20, perché comunque stanno concludendo la fase concorsuale. Quindi anche su questo, se mi scrivete, mi fate sempre la stessa domanda. Allora, si parte il 12 gennaio, è sicuro, una tranche, ma la graduatoria non uscirà prima del 15-20 dicembre. Detto ciò, salutiamo perché Natalia, Fede... Sì. Io voglio salutare gli amici di Edizioni Ritorno al Bosco. Abbiamo avuto qua Polacchi, il suo fondatore, un sacco di volte ospite a Radio Libertà, e voglio dire, le idee non si censurano. La libertà è anche presentare libri che magari a qualcuno non piacciono, ma così funziona in una democrazia, in uno Stato libero. Quindi forza ragazzi del Ritorno al Bosco. Mimmo? Niente, statevi bene così, ci sentiamo alla prossima, o no? Ci vediamo venerdì, come sempre, dalle 15 alle 16 su Radio Libertà. Grazie a Natalia alla regia, grazie veramente per la pazienza. Devo chiudere, ho detto no, viva sempre la polizia penitenziaria, viva il SINAP, e grazie a tutti, buona serata.